Filastro, capella, mamma, cosa dona alla mia mamma? Una torta con la panna e meglio un mazzolino di fiori dai bellissimi colori, tra di ebre e anche un rossetto o non sono altro rossetto, un bel libro avventuroso un vestito favoloso, ma pensandoci un pochino niente è meglio del suo bambino, così le dirò il mio cuore e un abbraccio di vero amore, tanti auguro a tutte le mamme Giselle, però, una domanda, ma tu non sai leggere, che leggevi a fare? Certo di sì, guarda! Ma non sai leggere! Fake it until you make it, un mantra che Giselle Maddaloni ha imparato già da piccolissima perché non sa leggere, ma recita lo stesso la sua filastrocca o se l'ha improvvisata o se l'ha imparata a memoria ma questa è la bambina più sveglia del mondo, non la caso figlia di Maddaloni invece per Lavattiero e Mirko Brunetti avevo ipotizzato che andassero da solo a Milano invece è passato a prendere il bravissimo con il suo fidanzato Falsone invece è il gradasso, più gradasso, noi lo adoriamo ma lui fa sempre queste scene in macchina, non posso mai farvi sentire la musica noi lo adoriamo comunque, vi lascio così, un bacio, ciao!